E guardate, poiché la terra era priva di forma e vuota, e oscurità ovunque si stendeva sul volto del profondo, e noi dicemmo, guardate quella fottuta danza. E adesso più o meno 60 minuti con Madame Psychosis su WYYY 109 di gran lunga il numero 1 in FM. Alla fine del XVIII secolo la nostalgia era considerata un male mortale. I valorosi eserciti di maschi adulti bianchi etero, rappresentanti delle grandi potenze nazionali, vennero travolti dal terribile e poco onorevole mal di casa. Al malato colpito dal mal di casa veniva accordato un permesso di convalescenza straordinario. Nelle dissertazioni del tempo si fa menzione dello stato di intensa tristezza che assaliva come una malattia terminale i militari svizzeri al fronte francese e belga. Questo malessere poteva essere destato nell'animo dei soldati dall'ascolto di una certa cantilena rustica al cui suono solevano pascolare le mandrie sulle Alpi. Lo racconta Starobinsky nel saggio L'inchiostro della malinconia. Queste melodie, note come i Rans de Vache, accendevano un fuoco di ricordi repentini e dolorosi, immagini della patria lontana, e generavano febbri e diserzioni. Di fronte agli effetti devastanti dei Rans de Vache, gli ufficiali si trovavano costretti a galvanizzare le truppe, a vietare quelle melodie e a punire severamente chi persistesse anche solo a fischiettarle. Per ogni molliccio disertore, gli ufficiali, che erano i diretti investitori delle campagne di guerra, perdevano una parte del capitale. Inaccettabile. Il male si fissava nella mente di questi uomini virili, spingendoli alla fuga o alla morte. La leggenda trova doviziosi riscontri. Se il nostalgico non otteneva il salvifico permesso, non rimaneva che la fuga o la struggente carezza della morte. La melodia, frammento di un passato vissuto, colpisce i sensi, ma trascina con sé tutta l'esistenza e tutte le immagini con le quali era correlata. Il segno memorativo è una presenza mentale che ci fa provare con dolore e delizia l'imminenza e l'impossibilità del passato, lontano, irrestituibile, fuggevolmente emerso dall'oblio, un passato insieme vicino e inaccessibile. Tutta l'infanzia riappare in un carosello di immagini attraverso una melodia, per poi sottrarsi e lasciarci in preda a questa passione inquieta del ricordo. Così i ricordi, i rimpianti e l'amore e la malinconica e dolce fantasticheria tornano verso i luoghi cari all'anima intenerita, dove fummo fanciulli, amanti, amati, felici. Così l'abate Delille. E poi c'è Kant, che nella sua antropologia, che lascio con profondo rammarico alle cure e alla passione esegetica degli accademici, propone un'interpretazione ancor più radicale di questa passione irragionevole, citando Starobinsky. Ciò che desidera il nostalgico non è il luogo della sua giovinezza, ma la sua stessa giovinezza, la propria infanzia legata a un mondo anteriore. Il suo desiderio non è teso verso un sito che potrebbe ritrovare, ma verso un tempo della sua vita per sempre ormai irrecuperabile. Tornato al paese, il nostalgico rimane infelice perché vi trova persone e cose
che non somigliano più a ciò che erano state. Patetico. La sua infanzia legata a un mondo anteriore è perduta, prima che Rimbaud dicesse «Non si parte». Kant ci avvisava, non c'è ritorno. Aria triste, malinconica, uno sguardo stolido, occhi qualche volta stravolti, una figura talora inanimata, un disgusto generale, un'indifferenza per tutto, il polso debole, lento, altre volte frequente, ma appena sensibile, un sapore pressoché costante. Durante il sonno espressioni sfuggite tra singhiozzi e lacrime, una quasi impossibilità di lasciare il letto, un silenzio ostinato, il rifiuto di bevande e alimenti, il dimagrimento, marasma, morte. Compagne, compagni, agnelli sacrificali e vittime fluide del neoliberismo. Questi erano i principali sintomi del morbo diagnosticato dai medici dell'epoca sotto il nome di nostalgia. Dal momento che viviamo in tempi francamente molto meno poetici, chiamiamolo pure morbo del patetismo. Patetico, che influisce con una certa intensità nell'ambito delle emozioni o degli affetti. Mi principio a rodere il verme di una patetica disperazione, Carlo Goldoni, di situazioni o episodi soffusi di malinconia, oppure di atteggiamenti o comportamenti improntati a un sentimentalismo affettato o a un dolore artificiosamente o convenzionalmente inconsolabile. Nel linguaggio popolare una insistenza piagnucolosa, declamare con toni patetici, sguardi patetici, quanto sei patetico oggi. In anatomia, nervo patetico, nervo trocleare. Googlatelo. Il marchio storico del moderno patetismo è torbido e mefitico. La sua metafora primordiale è una linea di evidenziatore fluo che fa sanguinare la carta del diario di un adolescente dei primi anni 2000. Simulacri innumerevoli di questo costrutto connettono in un unico bidone intergenerazionale cuori tracciati attorno alla scritta Bill Kaulitz ti amo, pianti al sapore di vodka alla pesca, Lana del Rey, profili Tumblr, fate tristi e incel risentiti, emo trap, lacrime tatuate, messaggi di testo scritti in minuscolo. La pelle maciata di Bella Swan ieri, il naso illuminato, le guance rosse del make-up da crying girl oggi. Il patetismo moderno è una composizione celebrativa disgustosa, un conglomerato di abomini estetici che ha perduto la grazia, la frugalità del suo nostalgico antenato, ahimè, più pulito. Ciò detto con metanostalgia. Eppure, come la nostalgia dei soldati svizzeri, l'odierno pathos inquieto rimane un morbo di natura olistica. Il cervello e l'epigastrio sono colpiti simultaneamente. L'opacità polmonare è l'immagine concreta della caligine psicologica. È il riflesso di questa ostinata eccitazione encefalica. Ebbene, viene prima il patetismo dell'anima o della carne. La persona patetica è munita di una specie di ghiandola pineale addetta
alle secrezioni patetiche. Unica reazione plausibile: galvanizzazione. Galvanizzazione elettrica. Sii un fottuto uomo, esorta il Vate. Che Dio aiuti questi cuori molli che sbavano a poppa, spolpati dal peggiore dei cerberi terrestri, il solipsismo. Che Dio risvegli dall'egomania gli esseri perdutamente patetici, assopiti nella muffa cranica, scatola senza porte né finestre. Guardate nello specchio, animi senza fegato, fegati senza coscienza, crani appassiti dal narcisismo, impelagati nelle tenebre della debolezza e dell'ignoranza. La realtà è un cane che squarcia le vesti e un giorno o l'altro consumerà il lenzuolo che raccoglie le vostre lacrime nel buio. Siamo in guerra. Sii un fottuto uomo, esorta il Padre. Il patetico è la terra desolata che esorta all'interventismo il buon samaritano. Il patetismo è il volto dell'altro che obbliga alla presa in carico. Il patetismo è l'appello al soccorso di chi ha verbi da dispensare. Il patetismo è il concime dialettico da dove fiorisce la logica schiavo-padrone. I piagnistei del patetico come cartina di tornasole per il lungimirante samaritano, che consuma dall'alto del baratro il suo delirio di onnipotenza. Sii un fottuto uomo, esorta il guru, un monito per salvarli e nella luce incatenarli. L'uomo difende il suo corpo dal seme amaro del patetismo, disimparando l'empatia. Il patetismo è la carne martoriata del mondo al di là del soggetto individuale. C'è questo fatto. Il patetico è un meccanismo autofago, acre ed impudico, ribaltato sul suo dorso con le zampe oscenamente all'aria, riesce a tirar fuori da se stesso il più nitido riflesso possibile della deformità che strazia l'umanisfera. Marinaio senza lode né brevetto, monade senza porte né finestre, il corpo del patetico è una lente di ingrandimento sulla vita, altrimenti vissuta a debita distanza. L'incompatibilità tra la vita e la sua autoosservazione fu tematica giocata con destrezza da un famoso giullare, figlio del caos del XX secolo e genitore di un teatro di tortura dove i personaggi venivano costretti a sostare a mente lucida. Bisogna fermare un attimo in sé la vita per vedersi, come davanti a una macchina fotografica. Lei s'atteggia e atteggiarsi è come diventare statua per un momento. La vita si muove di continuo e non può mai veramente vedere se stessa. Queste le sue parole. Vita come teatro, metafora sempre attuale, invecchiata meglio di tante pop star sul viale del tramonto. Ognuno seleziona la sua maschera fino a dimenticarne il peso, trasformando questo tragicomico palco in un involucro più tollerabile e superficiale, più fenotipo e meno genotipo, più apparenza e meno struttura di base, più localizzato e meno assoluto. Alcune maschere istigano alla fertile secrezione di un morbo chiamato induzione e scambiato per contagio. E allora l'adulto mascherato, l'uomo maturo al di là del morbo patetico, prova sconcerto e frappone un palmo dispregiativo o caritatevole tra sé e questi spacchettamenti di vita insopportabile. Il patetico, nella sua maschera flaccida e intoccabile e priva di fessure, ricorda al cervello forte
che tutti avanziamo sullo stesso limaccio, con il passo debole e purulento di marionette di carne. Il post-patetismo è la nuova carne. La carne riconciliata alle sue ferite, che striscia sanguinando e sanguina strisciando e non di meno avanza, articolando in un rantolo di coraggiosa sincerità i suoi fardelli troppo umani. Non resta dunque che appellarsi agli spiriti patetici della razza bipede dotata di logos, affinché si uniscano nella piena accettazione della loro missione evangelizzatrice. Il post-patetismo è l'invito lucido a strisciare. Il post-patetismo è l'onestà intellettuale che indispone e disgusta le false coscienze mature, laddove maturità è sinonimo di vigliaccheria. La coscienza falsamente matura è un bimbo incravattato e bugiardo, coscienza spaventata e disonesta, mutilata e cieca. Il più terribile meccanismo autofago, la coscienza falsamente matura, poiché la dialettica la abita e lei non vuole vederlo. Ribaltamento, ipocriti transfert, specchi e leve, post patetici di tutto il mondo, strisciate e dannatevi senza vergogna tra le fiamme eterne, poiché nessuno vi può giudicare su una terra dove non c'è salvezza per coloro che si credono puri e si petrificano nella maschera dell'uomo dalle spalle dritte.